La scrittura Palcoscenico dell'arte è l'evento organizzato presso la Sala Simoncelli della Biblioteca Comunale di Sora in occasione della presentazione del libro Il genio d'Occidente, l'arte tra visione e realtà di Filomena Perruzza. Il titolo Il genio d'Occidente parla di artisti ed opere dall'antica Grecia al Novecento e in realtà io ho voluto mettere in luce il fatto che il talento, la vocazione di questi grandi artisti sono come una gigantografia della realtà comune, perché ognuno di noi è un artista in un campo, nel suo proprio campo, e credo che possa essere come uno specchio. È questo il mio intento nel libro, più che presentare gli artisti che sono famosi, si conoscono le loro vite, e ho messo un po' di fantasia all'interno di alcuni eventi specifici della vita di questi 9 artisti, 9 racconti. Tanti gli appassionati di arte e cultura che hanno partecipato all'evento, patrocinato dal Comune di Sora, con ospiti d'onore il violinista Loreto Gismondi e la cantante Benedetta Catenacci. L'evento è stato poi arricchito anche dall'esibizione di danza di Gloria Lopresti, la recitazione di Martina Iacovissi, l'esibizione di Maria Elisa Lancia al pianoforte e dall'esposizione delle opere di Anna Maria Perruzza. Un ricco pomeriggio dedicato all'arte ed alla cultura. Il mio libro è solo un pretesto per dare il palcoscenico a delle giovani artiste, e non solo, perché c'è il maestro Gismondi Loreto, un violinista insomma del nostro territorio che insomma porta lustro, e la cantante Benedetta Catenacci, anche se molto giovane, già ha avuto insomma i suoi successi, e quindi diciamo il mio libro passa un po' in secondo piano, perché era importante dare un po' di palcoscenico ai giovani che se lo meritano e diciamo non hanno molta attenzione, e io ho voluto un po' dargli questa possibilità. A rappresentare il Comune di Sora la consigliera Francesca Di Vito, che ha sottolineato l'importanza della promozione dell'arte e della cultura. Abbiamo sposato subito l'idea della maestra Filomena Perruzza, maestra, artista, scrittrice, perché è stato un inno alla gioia, un'emozione fin dal primo giorno, perché lei ha voluto unire sì il suo libro, ma la cultura, i ragazzi, il nostro territorio, quindi personaggi importanti come il violinista e la cantante del nostro territorio, quindi promuovere i giovani, promuovere il territorio, quindi non potevamo che accettare questo invito che lei ci ha fatto e portarlo a termine. Per noi è sempre un piacere trovare queste collaborazioni di arte, cultura e storia della nostra città. Poi quando ci sono i ragazzi non possiamo che dire di sì.